Buongiorno, sono Rowena Vallone. Ouh là là, là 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 là. Voilà. E stasera vi voglio parlare di un argomento totalmente nuovo, straordinario, fantastico, mai trattato e non ne raggiungo perché è inutile. Qual è il legame fra l'anima e la nave spaziale? Wow! Eh? Già questa domanda significherebbe che l'anima può avere una forma. Questo è strano, stranissimo perché diciamo che l'anima è qualcosa di evanescente di quale non sappiamo quasi niente, che nessuno è come un elemento invisibile che nessuno che si è cercato a definire in un modo astratto, ma che non ha nessun contenuto concreto. Eh? Perciò a questo punto ciò che è immateriale non potendo avere una forma, l'anima non può avere una forma. Molte tradizioni, la tradizione dice che prima di tutto ci sono i numeri che rappresentano il mondo spirituale, dopo il mondo spirituale si manifesta nello spazio attraverso la geometria e questa geometria rappresenta il piano intermediario che possiamo definire come l'anima e dopo, in un terzo livello di manifestazione, c'è il piano fisico, perciò l'anima appartiene in questo caso al mondo geometrico e dovrebbe avere una forma. E dicevo che alcune filosofie chiamano spirito ciò che altre chiamano anima. No, io chiamo spirito la scintilla divina, una con il tutto, l'anima è la sua proiezione nel mondo psichico e il terzo elemento della manifestazione, in questo caso il corpo fisico. Perciò l'anima appartiene al mondo psichico, ma il mondo psichico è invisibile, ma non significa che non ha forma. Il fatto che qualcosa non sia visibile non significa che non ha una forma. Partendo di qua, l'anima che appartiene al mondo psichico e perciò al mondo geometrico ha una forma che non è visibile, ma ha una forma. Perciò quale può essere questa forma? Capite? E partendo da qua l'anima, ma sì, l'anima dovrebbe avere una forma, ma qual è questa forma? Non posso aspettare un secondo di più, la tensione è massimale, voglio avere la risposta. E partendo di qua, del mio pensiero stranissimo, nasce una risposta totalmente abracadabrante. L'anima avrebbe per forma la nave spaziale, questa cosa stranissima che sembra di uscire dalla scienza finta. Ma com'è possibile questo? Eh? Avete qua questo simbolo che ho già utilizzato varie volte e che è, diciamo, l'istrumento con quale il bambino sta formando il suo corpo e questa è una struttura ovoidale. Voilà. Un'altra domanda è qual è eh, la differenza fra questo veicolo che si prende il bambino per formare il suo corpo e questo che è lo stesso, ma che è precisamente quello del disco volante. Eh. Voilà. Perciò questo, se volete, è il veicolo fisico, il veicolo che permette al bambino di incarnarsi nel piano fisico. Perciò è un veicolo, ma questo non potrebbe essere il veicolo psichico grazie al quale il bambino va a formare il corpo fisico.
La cosa straordinaria nella vita umana è che tutto ci è mostrato, ma la cosa incredibile è di vedere quanto l'essere umano ha una difficoltà incredibile a leggere nel grande libro della natura e a capire ciò che la natura gli dice che ha davanti agli occhi e che non vede e che non sa interpretare, perché la gallina fa nascere il pulcino in un uovo. Per nascere nel piano fisico, il pulcino deve rompere l'uovo. E per nascere nel piano fisico dobbiamo rompere il veicolo che ci ha permesso di formare il nostro corpo. Questo significa, in questo caso, che quest'uovo, questa struttura ovoidale, eh, che è una struttura geometrica, è veramente un strumento intermediario fra lo spirito e il corpo fisico, e questo significa che eh, la psiche usa questa forma in un modo predominante per creare la vita fisica. Questo è un disco volante, una navetta spaziale. Direte, ma perché in lunghezza e non in larghezza? Per me la navetta spaziale che ha una forma ovoide permette di spostarsi nel tempo, mentre la navetta spaziale che permette di spostarsi nello spazio ha una forma di navetta spaziale. Se aggiungete una, mettete insieme la navetta, l'uovo orizzontale e l'uovo verticale, in un certo modo arrivate all'otto e alla croce dei Templari. Se l'anima è una nave spaziale, un disco volante, significa che è ciò che ci permette di viaggiare nello spazio e nel tempo. E capite che se questo disco volante permette di viaggiare nello spazio e nel tempo, è fantastico perché è ciò che viaggiare nel tempo e nel spazio che abbiamo legato alla geometria è l'instrumento che ci permetterà di collegare lo spirito con il corpo fisico. Eh? La, la forma geometrica essendo il modo per collegare il numero puro alla materia misteriosa. L'anima è la chiave per unire lo spirito con la materia e permettere che la materia possa eh, riunirsi allo spirito. Partendo di qua avete questa storia straordinaria del carro di fuoco che troviamo negli scritti biblici, ma anche in Oriente. Questo carro di fuoco che permette a alcuni profeti di salire nello spazio e di sparire dal mondo fisico, il disco di fuoco e il carro di fuoco e anche il disco volante che è chiamato Merkabah nella tradizione eh, ebraica. Perciò la Merkabah è realmente il modo in quale l'anima eh, va tramite la geometria sacra è capace di unire il mondo fisico con il mondo divino tramite la via descendente, permettendo così di formare il corpo fisico. Voilà. E perciò questo veicolo anche ha questa funzione descendente per formare il corpo fisico, ma anche una funzione ascendente che permette, una volta che la persona abbia completamente illuminato l'integralità delle cellule del suo corpo fisico,
permette di risalire e di riunire di riunirsi veramente con la sua dimensione spirituale. Voilà. E ultima cosa, per permettere quest'unione del basso con l'alto, questa riunione, bisogna, visto che siamo nel piano psichico, che è sul piano psichico che l'anima agisce, bisogna pulire completamente tutte le memorie psichiche che impediscono questo processo. Perché capite, questo è come un ascensore. Una volta che abbiamo pulito tutte le memorie dell'incarnazione, recuperiamo il veicolo con cui siamo venuti e possiamo tornare da dove veniamo. Voilà. E questo è totalmente straordinario. Se non diventi come un bambino, non entrerai nel regno di Dio. Voilà, è così, perché diventare con un bambino permette di recuperare il veicolo con quale siamo venuti, risalire come siamo discesi. Guarda, è un po' complicato da esprimere perché non avevo mai pensato tanto a questo prima e così condivido con voi questa scoperta. Grazie tanto di avermi sentito con tanta pazienza. Voilà, e vi chiederò ancora un po' di pazienza, mettere un mi piace, condividere e fare un commentario per aiutare alla diffusione di questo lavoro. Grazie tanto.